Dal grano alla farina, percorso del pane in rima. Un piccolo seme dorato dentro al solco sembrava addormentato. Lo bagnò la pioggia di novembre, nacque la radichetta senza farsi attendere. La terra leggera lo nascondeva. Il chicco intanto cresceva, cresceva. Quando spuntò infine il germoglio, soddisfatto esclamò, il sole voglio! Ma era giunto ormai dicembre e la neve scese senza farsi attendere. Di un manto bianco la campagna ricoprì. Il grano in silenzio rabbrividì. Passarono i giorni e le settimane. Sognò di metter spighe e di farsi pane. Quando a primavera lo cullò il vento, s'accorse di essere cresciuto in un momento. Il sole d'estate gli cambiò colore. Giunsero il contadino e il mietitore. In un baleno raccolto e ben legato, presto al mulino fu portato. Macinato e trasformato in farina, lo ritrovi dal fornaio ed in cucina. Ma quello che ci fa il pasticcere è di sicuro ciò che ti fa più piacere.